Buongiorno a tutti, sono Nicola Freddo di Regione del Veneto, direzione ICT Agenda Digitale e siamo qui oggi al terzo incontro del ciclo dedicato alle analisi, alle web analytics, l'analisi e il monitoraggio dei siti web. Condivido lo schermo, una piccola presentazione. Guardate. E la abbiamo. Questo è il secondo ciclo che organizziamo da parte della coalizione. Il primo riguardava il ciclo di vita del documento e la sua gestione, e questo Web Analytics monitora, interpreta e condivide i dati di traffico del tuo sito di servizio. Il nostro relatore è Michele Vianello, formatore, consulente e divulgatore della cultura digitale, ci raggiungerà tra poco, avete imparato già a conoscerlo. Gli incontri sono 5, i primi 3 sono stati eseguiti, i 2 sono stati eseguiti, il terzo, quello di oggi, è strumenti e parametri per il monitoraggio, un tema che abbiamo affrontato l'altra volta e verrà proseguito oggi, e i prossimi incontri, quello del 29 e del 6, saranno invece dei laboratori. Abbiamo rivisto un attimo anche i contenuti che vi propongo oggi. E il laboratorio non sarà solo da remoto, ma visto che gli iscritti non hanno scelto questa modalità, o comunque pochi, per dover fare una parte in presenza, ci dispiace, ma questo è quello che è successo. Gli iscritti sono circa una cinquantina per il primo laboratorio e il 45 per il secondo, quindi se qualcuno di voi si deve ancora iscrivere, visto che normalmente partecipano 70 persone, vi chiediamo di farlo, ci organizziamo meglio in laboratorio. Quello del 29 novembre ha come scopo quello di imparare ad attivare gli strumenti di monitoraggio di contenuti, comportamento, usabilità e accessibilità, i 4 temi che Michele Vianello aveva trattato nell'ultimo incontro. E quindi, dopo una sua introduzione, parleremo di Mauve++, eh, API Website Validator, Lighthouse, quello che abbiamo visto l'altra volta, quindi come si attiva, come si utilizza, quali sono le funzionalità dei due prodotti, dove si scaricano nel caso di API Website, e poi ci sarà una parte dedicata a provare a ottenere i risultati con questi prodotti. La seconda parte del laboratorio invece si focalizzerà su Web Analytics Italia, come ottenere i reports, come iscriversi, tutta la procedura, e poi ci sarà un esperto di Regione del Veneto che parlerà di My Analytics e Matomo, che sono integrati nel portale MyPortal. Un'altra mezz'oretta di tempo per provare, per poter abilitare i servizi e ottenere dei risultati, e poi le conclusioni di Michele Vanello. Quindi il primo laboratorio sarà essenzialmente sull'utilizzo degli strumenti, come attivarli, come usarli. Il secondo, quello del 1 dicembre, abbiamo declinato su come predisporre un piano di miglioramento del sito istituzionale. Altro tema toccato l'altra volta, e quindi alla fine, insomma, dell'utilizzo di questi strumenti ha lo scopo di ottenere un miglioramento del servizio nel suo complesso. Quindi per poter migliorare occorre definire un piano di attività. E quindi in questo caso l'idea dopo l'introduzione di Michele Vianello, dividersi in 4 stanze virtuali, una per i contenuti, una per il comportamento, usabilità, accessibilità, e definire assieme e individuare quali sono i parametri qualitativi e quantitativi per un monitoraggio. Ci sarà una revisione di gruppo, poi dopo aver definito i parametri, definire le azioni di miglioramento, anche analizzando i report che avrete ottenuto nel precedente laboratorio, e infine una presentazione degli esiti e delle considerazioni di carattere generale. Le slide del dottor Vianello
saranno messi a disposizione alla fine della giornata di oggi, perché ha detto che preferiva darle tutte assieme in quanto gli argomenti vengono trattati in maniera, diciamo, diffusa nei vari webinar e non sempre in maniera sequenziale. Quindi oggi, diciamo, al termine di questa giornata, dopo che Michele Vianello ci metterà a disposizione, le metteremo nell'area di questa giornata. Per il ciclo precedente invece sono disponibili, casomai adesso vi faccio vedere dove. Il laboratorio del 29 per amministratori di siti, giusto? Allora, il ciclo delle 5 giornate, cioè dei 5 incontri, no, che abbiamo visto, sono destinati a un po' a tutti, ok? In particolar modo, noi abbiamo individuato come destinatari i comunicatori dell'ente e gli amministratori diciamo del sito, perché sono quelli che hanno anche delle competenze tecniche per poter portare avanti le varie attività. Però la conoscenza degli strumenti e gli scopi vanno bene un po', diciamo, è un'informazione che va bene un po' per tutti. Naturalmente la parte del 29 e del 6 è opportuno che siano presenti siano presenti persone che abbiano gli accessi ai prodotti, per cui se dovete attivare Web Analytics Italia ci deve essere qualcuno che ha accesso al servizio. Se vogliamo fare un report, potrebbero anche prestarvi temporaneamente, cioè delegarvi temporaneamente all'accesso a quel servizio. Per esempio Web Analytics permette di mettere più persone, e in modo che chi è presente possa ottenere il risultato. Altrimenti condivideremo lo schermo e vedremo insieme, insomma, anche le esperienze degli altri colleghi. Quindi non necessariamente occorre essere amministratori del sito. Intanto ci ha raggiunto Michele Vianello. Grazie a tutti, E scusate il ritardo. ho illustrato le modalità con cui intendiamo portare avanti Sì. i laboratori. Ricordo come ultima cosa che occorre sempre essere presente per il 70% per ogni singolo evento per ottenere l'attestato. Magari prima di lasciarci, vi farò vedere dove trovate tutto il materiale, anche per i precedenti cicli. E, e l'ultima cosa, volevo ringraziare chi ha dato la disponibilità sia di testare i siti che mettere a disposizione dei report, in modo che potessero essere analizzati da Michele Vianello. Naturalmente chi ha dato disponibilità per l'analisi dei siti questa settimana, non è che la rifacciamo, l'abbiamo fatta la settimana scorsa, ma sarà quindi lo faremo, insomma, insieme nel laboratorio, quindi su quello non ci torneremo più. Mentre quelli che ci hanno messo a disposizione i report, circa 4 comuni, una provincia, un MULS, saranno oggetto di oggi, dell'incontro di oggi. Quindi io direi di chiudo la mia presentazione. Datemi un attimo nella chat per le domande. Ce ne sono, non ce ne sono più, quindi Michele, puoi iniziare. Ci siamo. Bene, grazie a tutti. Ciao Nicola, scusate del ritardo, ma ho avuto un problema in un ufficio, quindi qualche volta succede. Allora, Eh, s- ricordo... Scusa un attimo, Federica, stai Prego, prego, prego. registrando, vero? Sì, sì, sto Ok, registrando. prego. Ottimo, ciao Federica. Buongiorno E- Michele. Allora, ricordo a tutti noi gli strumenti che ci servono, che ci serviranno poi anche nel corso del tempo per garantire un corretto funzionamento del sito. Cioè, partite dal principio, ve l'avevo già detto, che il sito è un cantiere in costante evoluzione, in costante cambiamento. Cioè, usciamo dalla logica, abbiamo ricevuto i soldi del finanziamento, abbiamo sistemato e ci fermiamo là. No, cioè, il nostro sito è un oggetto, un costante cantiere, oggetto di costante miglioramento. Allora, quali sono gli strumenti?
In primis, riassumo così così ci allineiamo tutti. In primi, Analytics Italia. Questa mattina commenterò con voi 2 o 3 Analytics Italia che abbiamo ricevuto, anche molto interessanti, che servono un po' a farvi vedere anche la metodologia, così che la utilizzerete anche nei 2 laboratori. Quindi Analytics Italia è il complesso, mettiamola così. Analytics Italia ci dice se il complesso delle attività che abbiamo svolto è corretto o non corretto, se il nostro sito e quali parti del sito sono visitate, come sono visitate, che tempo ci dedicano i cittadini, i visitatori e così via. Dall'analisi degli analytics che vi farò vedere questa mattina, qualche sorpresa potrebbe anche esserci, mettiamola così. Secondo punto, Mauve++. Vi avevo già detto volta scorsa che vale la pena che la vostra amministrazione si iscriva alla piattaforma Mauve++. Piattaforma Mauve++ ci serve per verificare lo stato di accessibilità dei siti, non tanto nella parte contenuti, quanto piuttosto nella parte definita dal WCAG, adesso 2.2, prima 2.1. Quindi vedere se il software, le modalità espositive e così via del vostro sito rispondono a quanto previsto parametro WCAG 2.2, quello è il parametro al quale bisogna assolutamente fare riferimento. Poi noi abbiamo per verificare il palcoscenico Lighthouse, versione quella Ministero. Quindi anche là, se avete bisogno, poi casomai con Nicola vi spieghiamo anche come poterla scaricare direttamente dal sito del Ministero per l'Interno. Quindi dal nostro punto di vista metodologico, Analytics è il complesso. Mauve++ ci dà l'accessibilità, Lighthouse è quello che ci fa vedere se il palcoscenico e alcuni componenti sono a posto. Già con questi 3 abbiamo molto su cui lavorare, però noi dovremo, siccome è un metodo che voi dovete applicare nel tempo, vi dicevo l'altra volta, abbiamo altre cose da verificare costantemente. Il primo è i feedback che vengono lasciati dai cittadini, soprattutto sull'area servizi. Quindi piattaforma servizi, vi ricordate, ogni servizio ha una scheda e alla fine di ogni scheda, come sapete, c'è la possibilità per il cittadino di rilasciare un feedback. Il monitoraggio costante di questi feedback è un indicatore di successo o meno del sito. Naturalmente nei laboratori, a meno che voi non abbiate già il sito in pista e abbiate già avuto dei feedback, nei laboratori noi non avremo ancora i feedback, però sappiate che voi avete questo tema dei feedback costantemente. Inoltre, penultima cosa, i feedback in materia di accessibilità. Anche questo è un tema che va monitorato, cioè non è un problema dell'RTD. Il cittadino che trova una pagina, un contenuto, un qualche cosa in modalità non accessibile, come sapete, ha il diritto di segnalare questo problema di accessibilità. Questo problema di accessibilità è evidente che ci serve nel nostro piano di miglioramento del sito. Quindi quello che alla fine bisognerebbe ottenere è un vero e proprio piano di miglioramento del sito. Questo si intreccia, soprattutto l'uso di Analytics Italia, quindi fate Analytics Italia subito, non aspettate il nuovo sito. Fatelo sul sito che avete, per un motivo. Quando si fa il porting, ve lo faccio vedere questa mattina questa cosa, poi quando ho finito di farvi vedere gli analytics, vi faccio vedere un paio di slide sul tema del porting. Cioè quando voi passate dalla struttura del vecchio sito al nuovo sito,
Bisogna fare cioè non è che il porting dei contenuti avvenga in automatico. Una volta i fornitori beccavano tutto ciò che era vecchio e lo buttavano dentro il nuovo. Non funziona così, perché, come vi farò anche vedere, tanto lo schema grafico, il palcoscenico del nuovo sito è radicalmente diverso da quello del vecchio sito. Pensate solo a come era dipinta l'amministrazione nel vecchio sito e come è dipinta nel nuovo sito. Quindi c'è proprio un problema di porting da vecchi contenuti a nuova modalità di mettere giù i contenuti. Poi c'è un problema di verificare notizie che non guarda nessuno, notizie passate, pagine che non interessano più, perché queste è inutile metterle nel porting, vanno assolutamente eliminate. Designers Italia, poi vi farò vedere le slide, ha disegnato una metodologia, pare abbastanza efficace, che vi aiuta nell'attività di porting. Ci vuole un po' di tempo per farla, però siccome penso che i nuovi siti, molti di voi li avranno prossimo anno, primavera del prossimo anno, alcuni ci sono già come abbiamo visto, ma altri li vedete in primavera del prossimo anno, è evidente che conviene già oggi fare questo tipo di attività. Ovviamente sulla base di cosa possiamo vedere se alcune pagine ci interessano o non ci interessano. Lo possiamo vedere anche vedendo Analytics Italia, perché come vedremo fra un po', Analytics Italia ci fa anche una sorta di disamina delle pagine maggiormente frequentate, di quello meno frequentate, e da lì questa mattina vedremo insieme, bisogna ricavarne tutte le motivazioni. Alla fine quello che mi piacerebbe è aiutarvi a redigere una sorta di report, anche da far vedere poi agli amministratori, perché vedrete da Analytics Italia si desumano molte cose. Analytics Italia è quello completo, naturalmente. Quindi, ciò detto, io utilizzerei una condivisione schermo e comincerei. Lo vedete? Penso di sì. Nicola, vedete tutto? Assolutamente sì. Sì, sì. E io partirei ho trovato molto interessante, io farei prima il comune di Castelgomberto, quindi un comune con un sito, poi passeremo anche a vedere il loro sito, con un sito che non è ancora, diciamo così, del tutto a norma. E quindi ci ragioneremo, poi vedremo insieme, ve l'ho trovato molto interessante, se non mi ricordo male, l'ASL di Padova, l'azienda sanitaria di Padova, anche questa è molto articolato, fatto molto bene. Comunque vedrete, poi ne scegliamo un altro paio e attenzione, quando voi chiederete il report da Analytics Italia dovete chiedere questo, che è abbastanza completo, non è del tutto completo, quello dell'AS di Padova è completo, infatti vedrete il numero delle pagine è maggiore, qui invece vedrete è meno completo, però abbiamo molto da ragionare, ok? Ora partiamo da questo punto, qui ci fa un sommario, atto primo, un sommario delle visite da quando sono partiti febbraio del 2023 al momento in cui è stata fatta questa rilevazione. Naturalmente, state stare, oggi stiamo lavorando non su serie storiche definite, uno solo ha una serie storica quasi annuale, poi la vedremo, gli altri è qualche mese. Sarà interessante più avanti avere da raffrontare serie storiche annuali per capire alcuni atteggiamenti, il cambiamento di alcune pagine e così via. Allora, come vedrete, noi abbiamo 258 visitatori unici. Visitatori unici è quello che ci interessa perché sono i visitatori reali, quelli che davvero hanno visitato il sito. Sono 258.
Le visite sono state 558. Quello che a noi interessa sono i 258, perché sono quelli che sono stati fidelizzati. Questi 258 hanno generato 1606 azioni direttamente sul sito. Poi, in questo caso, non ho capito perché le azioni non sono descritte. Un'azione che invece poi troveremo su Padova, qui non è stata descritta, ma lo faremo, poi vi spiegherò bene questo meccanismo. Poi c'è vediamo quello che ci interessa di più, sono le azioni per visita. Sono tre. Durata media delle visite in secondi, 1 minuto e 57. 1 minuto e 57 non è assolutamente poco, anche perché abbiamo solo un 39% di rimbalzi. Rimbalzi è colui che arriva sul sito, magari in home page, sta un secondo e immediatamente dopo passa ad un'altra pagina. Quindi vuol dire che le pagine che gli sono state offerte gli interessano poco. Qui la media di rimbalzi è tutto sommato bassa, dovete cominciare, poi vi farò vedere, a preoccupare se superiamo il 50%. Allora lì effettivamente abbiamo qualche problema, ma un 39 devo dire, rapportato a 258 visitatori unici che fanno 1606 azioni, non è una cosa balorda, ecco, mettiamola così. Vediamo da dove arrivano le visite. Ora, le visite sono, ovviamente voi siete una pubblica amministrazione italiana, però in alcuni casi può anche esserci qualche sorpresa. 377 visite dall'Italia. Queste 377 visite hanno generato 1138 azioni, quindi è il grosso delle nostre azioni. Si fanno 3 azioni per ogni visita e si sta a un tempo medio di 1,37. Vedete, con una percentuale di rimbalzo che fa 36. Se ci sono i colleghi di Castel Gomberto, mi piacerebbe tanto sapere a cosa sono dovute queste 81 visite dalla Danimarca. Sono degli emigranti? Non penso che Castel Gomberto sia un comune di attrazione turistica interessato alla Danimarca. Chi sono questi danesi che visitano il sito generando 174 azioni che stanno 1 minuto e 27 e hanno una media di rimbalzi 54%, non è poi eccessiva. Ovviamente il ricavo è nel caso ci fossero azioni di pagamento, ma non è il vostro caso. Ci sono emigrati in quei paesi effettivamente, eccolo qua. Vuol dire, vedete che vi serve, vuol dire ad esempio che voi avete un gruppo di emigrati che continua a restare legato alla propria terra, al proprio comune di appartenenza, utilizzando il sito. Quindi è molto utile questo dato. Poi voi avete un po' di Regno Unito e anche questi probabilmente sono importanti perché vedete hanno un ribalzo dell'11%, che è bassissimo. Vuol dire che sono andati giù mirati, questi 19 visitatori unici, hanno generato 95 azioni con una media di 5 e sono stati addirittura 8 minuti e 49 sul sito. Quindi vuol dire che erano effettivamente interessati a un determinato servizio che voi offrite. Sarebbe interessante capire qual è il servizio che poi interessava di più. E vedete che la percentuale di rimbalzo è bassissima. Quindi vuol dire che lì proprio sono andati nella pagina che gli interessava. Mentre invece, per farvi capire il meccanismo, questi austriaci probabilmente ci sono arrivati per caso, perché vedete che il tempo medio di permanenza sul sito è di 8 secondi, con un rimbalzo del 79. Chissà perché sono arrivati dentro Castel Gomberto, non lo so, può essere una visita turistica o qualche cosa. Avete anche dei russi, sicuramente, una comunità russa. Sono 14 visite, c'è una comunità che dalla Russia è interessata a voi,
perché vedete generano anche qua 5 minuti e 26 con un rimbalzo del 14, quindi sono andati belli secchi. Mi interessava davvero questo. Stati Uniti e Norvegia è un caso, perché vedete abbiamo un 70-78 e così via. Lettonia abbiamo un 20%, in Brasile, vedete anche qua, no, il Brasile potrebbe essere interessante, ha un rimbalzo dello zero, è stato 4 minuti e 34, hanno fatto 5 azioni per visita, sono 4 visitatori, probabilmente potrebbero essere degli emigranti, qualcuno del genere. Quando trovate anche dai giapponesi, cioè, questa è la logica. Adesso qui io non è che mi soffermo più di... Questo coreano del sud si è sbagliato, ad esempio. È entrato e uscito subito, vedete? Uno ha sbagliato, probabilmente ha sbagliato. Quindi questa prima cosa dei paesi va letto in questo modo. Potreste avere delle comunità di emigranti, lo leggete così, che possono essere interessati ad alcuni servizi. Potrebbero essere servizi demografici, potrebbe essere possibilità di chiedere alcuni documenti. Non lo so. Ecco, qui i colleghi di Castel Gomberto più di noi sono in grado, potrebbero essere in grado di vedere questo. Poi qui c'è una divisione addirittura per continente, grosso come vedete chiaramente Europa, poi Nord America, Asia, America del Sud, ma questo sono dettagli che ci interessano fino a un certo punto. E qui regione. Allora, questo regione sconosciuto è quasi sicuramente, l'ho approfondito, ma è quasi sicuramente voi, cioè ciò che arriva da Castel Gomberto. Lo troverete anche negli altri report, questo fra virgolette sconosciuto. Siete quasi sicuramente voi. Quindi avete 410 visite, ma in un ente locale questo si capisce, gente interessata effettivamente a voi. Le azioni sul sito ne genera 1133, 3 azioni per visita di media, tempo sul sito 1,42 e una percentuale di rimbalzi 43. Percentuale di rimbalzi 43 perché vuol dire che alcuni magari hanno visto notizie. Cioè state attenti, quando voi vedete rimbalzi può essere anche una notizia. Legge in un minuto la notizia che il sindaco inaugurerà il nuovo centro civico e poi abbandona, tanto per capirci. Lazio ovviamente 61 visite, 193 azioni e così via. E qui avete le diverse azioni, fate sempre il ragionamento che vi ho detto prima. Vedete ad esempio qui Lussemburgo ha 0% di rimbalzi ed sono stati 13 minuti. Potrebbero essere anche degli emigranti, vostri concittadini che attualmente sono in Lussemburgo e sono interessati a servizi ancora legati alla comunità locale. Qui è tanto servizi più che notizie. Mentre quando trovate rimbalzi come questi, 43, perché spesso possono esserci notizie. Per città, domanda ai colleghi, questa cosa che mi ha stupito, ai colleghi di Castel Gomberto. Da Milano, attenzione, questo lo trovo anche altre cose, non vorrei che alcuni servizi dei siti o anche un limite di Analytics Italia indirizza piattaforme o hosting del sito sulla città di Milano. Voi Milano lo troverete sempre come se dei milanesi fossero coloro che vengono a visitare i vostri siti. Questo lo trovo dappertutto. Potrebbe essere, qui voglio chiedere anche a Nicola, perché questo, se non mi ricordo male, è un sito MyPortal. Quindi Nicola, bisognerebbe capire questo Milano. Sì, confermo che è MyPortal. Sì. E questo perché tu troverai anche in altri MyPortal, ma non solo, che la città dalla quale si fanno
Ok, dice Daniela, siamo presenti anche sui social come Facebook, ma questo non mi rileva i social. Qui Nicola, bisognerebbe capire se l'hosting forse o qualcosa del sito è piazzato a Milano e lui lo rileva come se fosse un accesso da Milano. Posso sbagliarmi, Nicola, su questo? Eh, non ti so dare, non so confermare questa cosa. Dovremmo fare un controllo. Vedi, infatti ti dice Daniela Sassaro, abbiamo amministrazione trasparente che punta in Lombardia. Non so se Milano potrebbe essere anche questo. Sì, perché Potrebbe essere anche questo, perché non c'è motivo. Ti ricordi Legnago, Legnaro, c'era un motivo. sì, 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 esatto. Cioè, ti ricordi quando abbiamo fatto questo lavoro Sì, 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 nella sì. tua città, no? Ma questo non è il caso. Poi se guardi altri siti, trovo lo stesso questo puntamento su Milano, perché potrebbe essere che alcune piattaforme siano proprio puntate su questa città. Andrebbe letto in Sì, sì, questo, andrebbe approfondisco. interessante, ecco, andrebbe letto. Allora, vediamo le metriche principali. Le metriche principali, visualizzazioni di pagine 1384, ma uniche, perché 1384 può essere sono entrato, sono uscito, sono entrato, sono uscito. Luca Piacentini forse può essere dovuto anche all'operatore di connettività esattamente dei cittadini, IP dinamico del cittadino che è localizzato a Milano. Penso che abbia ragione Luca Piacentini. Dovrebbe essere proprio l'operatore di connettività che ha l'IP dinamico, sì, secondo me ha ragione proprio Luca. Però quello che ci interessa in questo caso sono le visualizzazioni uniche. Qui dico a Daniela, c'è una cosa che dovreste chiedere ad Analytic Italia, perché poi vedrete invece su altre analitiche come quello di Padova ci sono. Non mi riporta i download, vedete, sono zero. Non è possibile, perché secondo me molte delle azioni che voi fate, che fanno i cittadini sul vostro sito, è proprio il download di documenti, di moduli, di cose. Ed è una cosa che a noi serve molto, perché se vediamo che ci sono tanti download, vuol dire che è maturo il momento per alcune pagine, per alcuni servizi, di passare direttamente su Speed CE per evitare di scaricare documenti che poi vengono trasformati in carta. Quindi bisognerebbe, Daniela, che voi chiedeste ad Analytic Italia perché non hanno approfondito questa cosa, che invece vedrete è molto, molto, molto interessante. Poi da outlinks, cioè l'andare link esterni, sono 126, link esterni unici 116, ricerche 96, vuol dire che dal sito si fanno poche ricerche, parole chiavi uniche 61, chiave uniche 61, però nei nuovi siti voi vedrete che questo tema delle parole chiave crescerà, e tempo medio di generazione 41 secondi. Però quello che mi interessava molto era download, perché qui serviva molto per ragionare sulle azioni che ricavavamo dalla produzione di questo report, e questo ahimè non c'è. Allora, vediamo le pagine adesso. URL delle pagine d'accesso. Questo è interessante. Ora, voi vedete che loro hanno un URL di pagina prevalente che è la home, con 343 visualizzazioni uniche. Però vedete che abbiamo in tutto un 39 secondi di permanenza sulla home page, con un rimbalzo del 32, ma vuol dire un'uscita subito del 64%. Vuol dire che di chi va nell'home page una parte, cioè un terzo, poi va alla ricerca dentro il sito di altre notizie, ma il grosso ci è arrivato per caso. Questo, vedrete, vale molto dappertutto, cioè non voglio essere polemico, cercate di farlo capire
anche alla vostra parte politica, che spesso dice voglio andare in home page, la mia notizia deve essere la prima in home page, mettete la mia roba prima. Guardate, l'home page rende pochissimo. In home page ci arrivano, ma poi se ne vanno, vedete, il grosso se ne esce e stanno 36 secondi. Quindi è inutile fare la guerra di religione per chi ha lo spazio migliore in home page, perché vedete che l'home page poi, se è buona, te la rimbalza del 30% ad altre pagine, ad altri URL, ma il grosso se ne va immediatamente. Capite? E quindi, occhio, vedi, Raffaella De Ros mi dice verissimo, quando fate il report poi, quando faremo il report prossima volta, va fatto vedere anche alla parte politica, cioè va dimostrato che alcune guerre di religione per avere lo spazio in home page sono inutili, perché l'home page è per un 30%, in altri comuni cambiano le percentuali, ma guardate, larga parte è dappertutto così. L'home page è punto d'accesso ad altre pagine nel migliore dei modi, nel migliore dei casi, ma il grosso vedete che scappano subito. Sono arrivati per caso. Poi, amministrazione uffici. Questo dovrebbe assolutamente crescere, questo invece deve crescere, perché da questa pagina amministrazione uffici, qui dovrebbero portare a casa numeri di telefono, mail, possibilità di interloquire con voi, perché vedete è quella che però vedete stanno 33 secondi. Ora, o vuol dire che trovano subito la notizia, oppure in questo caso vedete però tempo medio di generazione 29 secondi con uscita del 39%. Qui bisognerebbe provare nei nuovi siti questa parte ad esempio è molto importante perché è quella che ti indirizza direttamente. È l'indice di attitudini ancora da telefonata, cioè cittadino che usa poco il sito per sapere come andare in ufficio a lavori pubblici preferisce telefonare. Il sito viene usato poco da questo punto di vista. Servizi demografici. Questo mi ha stupito, mi sarei aspettato onestamente di più. Abbiamo 49 visualizzazioni uniche, genera un tempo medio dell'1,49, ha un rimbalzo del 73, uscite del 78 e stanno in tutto 24 tempo medio di generazione, non c'entra niente. 1,49 vuol dire che alcuni servizi alla fine li hanno trovati, alcune notizie le hanno trovate. Ai vostri colleghi di urbanistica e ambiente, che sono edilizia privata, che sono quelli che spesso vogliono essere in primo posto nei siti, soprattutto in home page, vedete che però la loro presenza web fa abbastanza ridere, 13 secondi in tutto, con un 80% di rimbalzi. Quindi, Daniela, cosa dici di sta cosa? Se vuoi anche intervenire con microfono, se ce la fai. Casomai scrivi se non ce la fai, per questo o è la pagina che non piace, cioè, o è, poi casomai andiamo a vederla. Mi torna abbastanza il discorso, dice Daniela. Ok. Prego Nicola, vai. Sì, Michele, ho visto anche che per esempio loro hanno tutta una parte di modulistica Sì? che è esterna al sito Capisci. e quindi arrivano degli uffici, gli uffici ci sono tutti i numeri di telefono, fatto anche bene, quindi le informazioni le Sì, trovano subito. Poi se uno ha bisogno di un modulo c'è un link che rimanda a un altro sito e quindi praticamente abbandonano questo e si spostano su un altro. e sono quelli che avevamo visto. Però attenzione, nei nuovi siti la modulistica non ha più piattaforme esterne. Ogni scheda servizio ha il suo modulo appiccicato, quindi un traffico che si può ricondurre al sito istituzionale se è fatto bene. Esatto. E No? quindi anche i download, adesso al di là che magari
non sono tracciati, però in questo caso non verrebbero... Esattamente, però l'ho visto anche in altri, questo Sì, zero nei sì, download. Può essere che Analytics non me lo rileva, non so perché, per questo bisognerebbe, sì, sì. No, bisognerebbe, bisognerebbe chiederglielo. Ecco, una cosa che mi ha un po' preoccupato è questa roba dei pagamenti, perché io mi aspettavo, cioè perché sicuramente c'è perché abbiamo 19 visualizzazioni, cioè pagamenti intendo e pago piano. Abbiamo però solo 19 visualizzazioni uniche, 21 per pagina, con 12 secondi di media. Non usano il portale PagoPA che è presente sul sito, che è MyPay, no? Se non mi ricordo male, Nicola. Perché anche questo bisognerebbe un po' interrogarsi. sì, sì, credo che abbiano MyPay. Stavo guardando, in realtà la pagina pagamenti spiega il sistema di pagamenti, c'è un video insomma, che spiega come pagare e Sì. poi si manda ai due portali di pagamento, che uno è diciamo MyPay e l'altro è UrbiPay, mentre di un altro diciamo Però vuol dire che fornitore, non ci arrivano dal sito, ma perché è dal troppo sito sì, poco, vedi? è scritto, cioè, è abbastanza sintetico, insomma, ma sempre nei limiti che i servizi non sono costruiti come previsti Certo. dalla nuova versione, quindi anche in questo caso una pagina in cui vanno solo se la cercano e poi si spostano, per una volta avuta l'informazione, si spostano su un altro portale. Però questo, scusate, ma a me risulta normale la divisione tra siti istituzionali e repository servizi. Quindi ci saranno due siti istituzionali? No, c'è un unico sito istituzionale, non possono esserci due siti istituzionali. Cioè l'area servizi è dentro il sito istituzionale. Faccio vedere per farmi capire bene, scusate, interrompo la condivisione. Vado a condividi schermo, andiamo qua. Vi faccio vedere un sito friulano asseverato. Ve l'avevo già fatto vedere altra volta. Sì, sì, beh, naturalmente questi sono portali che non sono ancora conformi e hanno i No, ma vizi dei vecchi, insomma, sì, sì. è per far capire la domanda. Avremo due portali? No, non No, abbiamo due portali, abbiamo un unico portale, vedete? Quando vai in area servizi, vedi che ho i servizi qui dentro. Quindi io avrò un indirizzo all'area servizi, verrà rilevata, che poi rimbalza su, ad esempio, la scheda dei servizi anagrafici. È più chiaro così? Sarà così nei prossimi. Prossimi siti sono questi. Io non voglio essere polemico, c'è qualche venditore che risolve il cittadino attivo nel darvi una piattaforma esterna. Non va bene, perché voi non potete prendere una piattaforma esterna, perché voi dovete nell'area servizi avere anche questo layout grafico e poi ogni servizio va incasellato dentro questa tassonomia. Se io schiaccio mobilità e trasporti, vedete, ho servizi di mobilità e trasporti. Cioè, quindi voi dovete avere i servizi e poi i servizi devono essere, vedete, devono essere incasellati. Questo è il lavoro da fare. Poi io non so se qua alla fine li abbiano proprio inseriti tutti digitali o analogici, questo non ve lo giuro. Però capite che va fatto così, cioè non va bene, ve lo dico perché lo so. C'è un venditore anche importante che la parte cittadino attivo lo riduce a una sua piattaforma, quindi vi vende una sua piattaforma e dal vostro sito voi dovete linkare a quella piattaforma. Non va bene, perché i servizi di quella piattaforma vanno riorganizzati in questo modo. Vedete? Così è corretto. Cerca altri risultati, vedete? In ordine alfabetico loro addirittura li hanno messi tutti. Così è corretto. Perché le linee guida Agid dicono che devono esserci tutti i servizi qui dentro, sia analogici che digitali.
Quindi dovete chiedere ai fornitori di farvi uno schema come questo. È chiaro questo concetto? Però è bene che facciamo l'analytics, perché fa venire fuori anche queste osservazioni. In questo caso, se uno fa servizi online, viene catapultato fuori. Certo, Tra l'altro perché rimane è il vizio chiaro. che ho servizi online scritti da una parte e servizi, diciamo, Esatto. analogici dall'altra, mentre abbiamo visto anche nelle altre, altre incontri che deve essere un'unica area con tutti i servizi. Cioè le linee guida su questo sono chiarissime. È il motivo per cui vi ho detto occhio, perché non è detto che tutto ciò che è stato asseverato poi risponda alle linee guida. Cioè non dovete essere convinti di questo, va fatto, e per questo ci serve Analytic, va fatta un'analisi fatta bene anche per evidenziare ai fornitori, prima che vi diano il pacchettone, quali sono i vostri desiderata, ma non sono desiderata capricciosi, sono le linee guida così come sono scritte. Filippo Renier, è chiaro il concetto? Se ho capito bene l'osservazione che avevi fatto. Luca Piacentini, se non sbaglio, la piattaforma esterna dovrebbe essere solo la parte di pagamento verticale di gestione del sezione, dove però accedi già autenticamente. No, non è proprio così. Cioè la piattaforma come ambiente esterno non va bene. Non va bene. Ogni pezzo va incasellato dentro il sito istituzionale. Ma non perché lo dice Vianello, perché Vianello dice, vabbè, ok, io faccio il login nell'area personale del sito del comune di Sulmona. Dopodiché ho un link e vado alla piattaforma esterna. Dall'area servizi vado alla piattaforma esterna. Ho già fatto il single sign-on, quindi ci sono. No, non va bene perché le linee guida non dicono questo. L'area servizi è quella che deve. Poi vi faccio vedere, cioè bisogna guardare linee guida e poi cosa prevede Design Italia. Design Italia non è la legge, questo sia chiaro, ma il modello di sito che riceve finanziamento è fatto sulla base di quanto indicato da Design Italia. Quindi bisognerebbe, anche per evitare sorprese strane, di stare il più possibile, anche perché ho visto siti asseverati di questo fornitore, in realtà hanno i siti dentro l'area servizi. Magari hanno messo solo quelli digitali, però non hanno link che rimandano a piattaforma. In altri casi però gli vendono la piattaforma. Ma è sbagliato. Ante linee guida luglio 2022 poteva andare bene, non c'era nessun problema. Ex post linee guida 2022 e l'area servizi va articolata per servizi. Non può esserci una piattaforma esterna. Per carità, puoi fare tutto nella vita, ma devi sapere che non va bene. Non va bene dal punto di vista delle indicazioni. Ok? Filippo, va bene così? Altro punto, allora, questa, torniamo sempre a Castel Gomberto, alla collega di Castel Gomberto. Punto che io farei vedere all'amministrazione e al sindaco ok, ma sto verificando un punto, scusate, ma mi risulta normale la vabbè, è che la parte inerente il sindaco e l'amministrazione in generale in realtà non se la fila nessuno. Perché se voi guardate amministrazione e sindaco, hai avuto in tutto 11 visualizzazioni di pagina. Sono stati 37 secondi e però generano uscite abbastanza veloci, cioè non va a vedere nessuno l'orientamento del sindaco, ma se voi guardate anche amministrazione, voi guardate ugualmente 7 secondi addirittura. Quindi vuol dire che la pagina, fra virgolette, politica, in realtà non interessa assolutamente a nessuno. Questo non è cattiveria, va spiegato agli amministratori. Cioè loro sono sul sito perché qualcuno li guardi. Meno Facebook, più sito, tanto per capirci, se volete uno slogan. Questa parte bisogna un po'
evidenziargliela. Poi non so, Daniela, cosa sia questo Tutte Notizie. Potrebbe essere una pagina che voi curate di notizie particolari, di notizie che date voi? Proviamo a vedere un attimo il sito, scusatemi. Sì, nel sito è previsto dalla home page, ci sono le 4 o 5 notizie principali, poi c'è un link, tutte le notizie, che apre, diciamo, tutte quelle che sono state pubblicate. Però, vediamo un attimo, scusate, un momento, no, ho sbagliato, interrompo Se condivisione. vuoi te le condivido io. No, Ok. ci arrivo subito. Condividi schermo. Torniamo a Castel. No, oh cavolaccio. Condividi. Ok. Dove sei, Castelgomberto? Eccolo qua. Lo vedete? Sì. Sì, sì, si vede. Dove Se lo vai trovo? nelle notizie, torna Ecco. sulle notizie, vedi tutte le notizie in fianco. eh, Tutte le notizie, Notizie, eccolo qua. esatto. Questa è la pagina che poi permette di filtrare. Ok, allora, in un mondo privato questo comporta ore di lavoro, perché vedete ha anche una pubblicazione abbastanza frequente, 16 novembre, 15, l'8, il 7, l'8, il 2, cioè è una parte che determina lavoro, che determina impegno, no? Allora, quando faccio l'Analytics Italia, io devo andare a vedere quanto rende questo lavoro. Se io devo guardare tutte notizie così quanto rende, abbiamo 17 visualizzazioni per 20 secondi di tempo medio. Io so che posso rompere l'anima, posso essere anche sgradevole, ma o è venduto male all'esterno il fatto che esiste quest'area, oppure non c'è motivo che esista quest'area. Perché se tutto questo lavoro mi rende questa frequenza 20 secondi di permanenza, serve a poco. O tu fai una campagna ai cittadini, gli dice non leggete più l'Arena di Verona, il Gazzettino di Venezia e così via, andate a vedere il mio Tutte Notizie, oppure fatto così, francamente, serve poco, diciamo. Poi, servizi socioassistenziali ha un tempo medio ampio, però io mi sarei aspettato di più. Poi c'è, scusate, poi c'è questo tema che era interessante, servizio refezione scolastica, nomina di commissari. Cosa voglio dirvi da questo? Forse anche perché gli utenti sono interessati solo alle notizie recenti che sono presenti in nome. Può essere, questa è una spiegazione, ma allora può essere che quella parte non è articolata bene, è messa poco in evidenza, non lo so. Fateci una verifica perché non rende, cioè genera lavoro ma non rende. Nel mondo privato io ragionerei così, naturalmente. Quello che rilevo però è che pochi servizi online generano poco traffico, vedete, avete poca roba di servizi. Se voi aveste servizi online, vedrete poi l'ASL, il grosso dei download, i grossi delle presenze nel loro sito sono i servizi online, è la prenotazione degli esami, è lo scaricarsi di esami. Cioè, con tutto ciò che di male si dice delle ASL, qui invece io ne dico bene, cioè le ASL da questo punto di vista ormai offrono larga parte dei loro servizi online. Questo genera traffico, naturalmente. Qui i motivi per i quali, ovviamente il mio non è un giudizio negativo su Castelgomberto, sia chiaro, è un giudizio che vale per tutti. Questa pagina dimostra che o i siti sono davvero punti d'accesso ai servizi
oppure generano poco traffico. Questa è la dimostrazione. Convenite? C'è poco traffico e che dura poco. Convenite su questo? Perché è una metrica che dovete utilizzare anche cioè quello che mi piacerebbe uscisse dai 2 giorni di laboratorio è il vostro report, con dei giudizi, un report vero che poi potreste condividere nella vostra amministrazione. Convenite in questa osservazione? Confermo in pieno, ad oggi il sito è più informativo che di servizi. Ok, quindi Daniela, dobbiamo fare un ragionamento dove evidenziamo anche ai vostri amministratori e ai vostri colleghi che in questo momento faremo un investimento importante sui siti che genererà traffico, perché genera accesso ai servizi. Ok? Bisogna, bravissima Raffaela, è importante quello che dice, spesso i nostri siti sono un po' autoreferenziali. Cioè questo dobbiamo farlo capire. È vero, siamo il pubblico, ma in un mondo privato io potrei dirvi, scusate, ma perché investiamo tutti questi soldi per compro 500 abbonamenti al Gazzettino, le regalo il Gazzettino ai cittadini e do più informazione, iperbole, sia chiaro. Vediamo, questo bisogna vedere come si conferma dalle pagine d'ingresso, cioè da quali pagine si entra nei vostri siti. Il grosso entra dalla home, vedete sono 315, però vuol dire che a 100 rimbalzi, vuol dire che a 215 un po' possono restare, ma una parte viene rimbalzata ad altro. Come arrivano alla home poi lo vedremo, ma il grosso entra direttamente sulla home. Implica che non siamo indirizzati ai servizi in questo momento. Poi noi abbiamo entrate direttamente a amministrazione e uffici, però vedete con 17 rimbalzi e un 29% che può andare anche bene. Servizi demografici è stupefacente. Cioè, al di là che ne abbiamo pochissimi, 8 rimbalzi vuol dire me ne vado praticamente subito. Torna al ragionamento edilizia, vedete che si conferma. Contenuti privacy ci interessa poco, vale sempre quel ragionamento che abbiamo fatto su amministrazione, ma il resto è molto poco. Fate vedere al sindaco il fatto che il suo profilo non è frequentato praticamente da nessuno, ma non va fatto polemicamente, va fatto perché il sindaco deve migliorare la sua presenza sul sito. Certo ha Facebook, ma deve migliorare la sua presenza sul sito. Cioè ogni volta che si parla del sindaco deve esserci un link alla sua pagina, ma la pagina del sito va fatta bene. Io ne ho visitate molte anche in questo periodo, sono una striminzita fotografia formato tessera, fatta anche male, e 4 notizie in croce, ma non è da là che conosco il sindaco, ecco, per capirci. Poi vedete che l'assenza di servizi fa sì che ci siano pochi accessi direttamente da pagine dedicate ai servizi. Questo è il motivo per cui quell'area servizi va curata bene, perché l'area servizi del sito è quella che ci porterà traffico alla fine, è quella che ci porterà traffico. Ok, quindi pagine d'ingresso, questa osservazione. Titoli delle pagine in entrata. Questi sono i titoli. Quindi probabilmente da questo vediamo anche le modalità su cui è, diciamo così, anche indicizzato. Il grosso è Comune di Castel Gomberto. Su My Portal entra 21 entrate, quindi con un 76% di rimbalzi, quindi bisognerà, Nicola, su My Portal anche qua fare una riflessione di come implementarne l'uso, perché vedete che è ancora poco. Però vedete che anche qua abbiamo poco, cioè hai una notizia malfunzionamento semafori, hai una sola entrata. Hai autunno d'autore, hai 2 entrate in tutto. È poco. Calendario dei mercati estivi, io mi aspetterei un po' di più, vale 7.
domanda alla collega Daniela, ma anche agli altri. Voi, quando pubblicate notizie, quindi come questa, tipo autunno d'autore, il calendario dei mercati e così via, fate un po' di attività di SEO? SEO è Search Engineering Optimization, cioè l'utilizzo di parole chiave a fini di favorire una migliore indicizzazione utilizzando Google, per capirci. Voi fate questo tipo di attività? No, dice Daniela. Michele, non la fanno perché Vai Nicola. probabilmente loro la pubblicano anche su Facebook questa notizia Capisci? e la maggior parte dei cittadini entrerà da là. Perché il trucco potrebbe essere: metti la notizia su Facebook e poi dici, cioè metti la notizia, come si dice, trappola, a Sì, Venezia si dice El Sardon, per capirci, El Sardon lo metto su Facebook, no? sì. Finalmente abbiamo il mercato rionale settimanale. Vuoi avere maggiori notizie? Link al sito. È chiaro il trucco? Eccolo Sì, qua. Raffaella da Ross, corretto. Noi facciamo così. Notizia su Facebook e rinvio al sito. È corretto. Come fa Raffaella? Era la roba che vi dicevo adesso. Se tu metti su Facebook, insisto molto, cominciate a pensare a TikTok, cominciate a pensare a TikTok. Se voi mettete su Facebook, su TikTok, lasciate stare Twitter che non la guarda assolutamente nessuno, la notizia: abbiamo una grande manifestazione autunno d'autore, vuoi partecipare? Link al sito, perché allora vedrete che crescono, perché altrimenti se la mettete su Facebook vanno su Facebook. Cioè ricordatevi, fatelo capire anche ai vostri amministratori. Il sito è il nostro luogo d'elezione. Facebook e i social sono succedanei al sito, cioè sono strumentali al sito, perché altrimenti questa parte notizie non crescerà mai, non crescerà mai. Sparo una sciocchezza. Il sindaco fa una bella pagina dentro il sito dove c'è una bella foto, le sue principali notizie, il rinvio alle sue principali attività, eccetera, eccetera. Poi su Facebook mette: conosci bene il tuo sindaco, link e spedisci direttamente sul sito. Iperbole, ma ci siamo intesi, cioè dobbiamo pensare che i social devono servirci a far crescere il nostro sito, perché così com'è abbiamo bisogno tanto di farlo crescere, ok? Poi le pagine d'uscita, vedete che il grosso entra dall'home page, esce dall'home page. E uffici, questo va bene, vuol dire che dentro la pagina usciti hanno trovato quello che gli serviva. Ma siccome i tempi di permanenza in home page sono bassi, vuol dire che entrano e escono. Idem, la roba che mi sconvolge è servizi demografici. Io qua mi sarei aspettato infinitamente di più. Vorrei però vedere un attimo nel sito di Castel Gomberto i servizi demografici cosa offrono. Dove lo trovo? Dunque, home page, qui avete servizi online, albo pretorio, pagamenti online. Questo è My Portal però, giusto Nicola? Sì, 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 Vero porta. Nicola? Sì, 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 scusa, avevo il microfono Quindi, spento. no, tranquillo. A servizi demografici, io però da dove ci accedo? Spero. Ah, prima c'ero anche arrivato. Loro hanno però servizi online
che se tu schiacci su servizio online porta fuori dal sito. Appunto, e Se questo invece vai in uffici sopra servizi demografici, dove lo trovo? dove Amministrazione. ho visto gli uffici prima? Sì, amministrazione, Vorrei andare in amministrazione, uffici, municipio, uffici, capito? Però è tanto e macchinoso, sì, no? servizi demografici, lo trovi lì. Però poi da qui, se uno No, vuole, se uno vuole il modulo, schiaccia su tipologie di provvedimenti modulistici e la manda fuori da un altro sito. perché se io dovessi dare un consiglio, quest'area servizi demografici, dove cavolaccio sei finita? Servizi demografici, in realtà io eliminerei totalmente l'ufficio si occupa di, perché tanto non ne frega niente a nessuno. Qui metterei, qui sì vado all'esterno, un link ad NPR, perché ormai i servizi online sono tutti sì su NPR, no? Fare questa tipologia di, vedete, e neanche vai, perché se io clicco qui e faccio tipologie di procedimento e modulistica, io poi finisco su Urbi all'esterno, però qui devo fare un'altra ricerca ancora. È evidente che io cittadino a questo punto vengo in comune. Se voi invece, cioè lo dico a tutti voi perché so che anche qua c'è la tendenza dei fornitori a vendervi nell'area servizio dei servizi demografici un po' a sé stanti. Cioè ormai il portale dei servizi demografici è a NPR, è inutile inventarsene altri. Fai un link, vai in NPR direttamente, è molto più semplice, no? Per cui nell'area servizi tutta la parte online, cioè tutta la parte inerente a servizi demografici, servizio per servizio, io la manderei direttamente in ANPR. È vero che uscite, ma entrate nella piattaforma vera di uffici anagrafici che abbiamo tutti noi interesse a incentivare. Ok? Poi titoli delle pagine in uscita, quindi home, uffici, dettaglio, my portal, eccetera, questo ovviamente ce lo siamo già detti, e i titoli delle pagine, questi un po' più in generale. Parole chiave di ricerca sul sito, eccole qua. Commissione, mensa, indirizzo, occupazione per il trasporto scuola non. Cioè questo è un po' l'indice di ciò che le persone stanno cercando sul vostro sito. Se guardate bene, tranne mensa e qualcos'altro, bonus libri, ma è una ricerca in tutto, non stanno cercando servizi. Questo è una cosa che ci deve preoccupare. Dobbiamo, qui c'è proprio un'attività da fare verso l'esterno, cioè a me interessa anche nella logica futura che parole chiave di ricerca siano prevalentemente i servizi. Certo ci sta anche ricerca alla commissione, ma il grosso deve essere bonus libri, la mensa, Cervato non so cosa sia, come si fanno i concorsi, il contributo regionale dei buoni libro, ci indica che però il cittadino non cerca dal sito, quasi sicuramente cerca direttamente da Google o dai social. Poi pagine risultanti da una ricerca sul sito, ributta ancora la home e poi ti dava bei dettagli che valgono per quello che ci siamo detti fino ad ora, cioè c'è necessità di sviluppare l'area servizi chiaramente. Qui danno invece i titoli delle pagine e vabbè, e qui non ci perdiamo tempo, lo vedete, però è troppo poco. Ecco. Outlook esterni, porta il cloud di Urbi per 47. Urbi che cos'è? Una piattaforma esterna che fa cosa? Nicola, scusami, tu lo sapevi, Urbi?
No, credo che sia una piattaforma del fornitore dove ha i È servizi. una piattaforma e questa è la roba che bisogna, diciamo così, in una qualche maniera sistemare, perché vedete il grosso viene tutto indirizzato a questo URDI. Abbiamo un garante privacy, ma poi se andiamo quindi a download, non c'è nessun dato, questi dovresti chiedere a Web Analytics perché non ci sono e come implementarli. Perché invece questi, soprattutto download, ci interessa molto. Durata delle visite. Vedete che il grosso è troppo poco, da 0 a 10 secondi, troppo poco. I contenuti che mettiamo non ci interessano poco. 11:30 ci interessa molto poco, cominciamo a ragionare sugli altri. Anche questo pagine per visita va un po' verificato perché una sola pagina o vuol dire che è bravo e è andato secco, perché avete visto che le vostre percentuali di rimbalzo poi alla fine non vanno benissimo. Ma molti di questi problemi li risolverete nel momento in cui cominciate a offrire più servizi. Visite per giorni dall'ultima visita, 0 giorni 119, alcuni vedete che ritornano. Avete anche però dovete guardarlo dai 3 giorni. Avete una clientela, scusate il termine un po' ironico, che anche vi può seguire nel tempo. Visite di ritorno, cioè quindi quelli che tornano, 189, che generano alcune nuove azioni per nuove visite, che generano alcune nuove azioni. Motore di ricerca prevalentemente utilizzato è Google, qualche matto usa Bing, ma sono solo 4 matti. Il grosso è interamente Google, che è quello che vi genera anche azioni. Quindi curare un po' di SEO non sarebbe male. Qui bisognerebbe ok, ci riferivamo prima a Orbi, si occupa di amministrazione trasparente e servizi, quindi è chiaro perché vanno lì. Bisognerebbe curare un po' di SEO su Google, perché siccome vanno prevalentemente su Google, vedete, perché è Google che genera azioni sul sito. Qui varrebbe la pena di cominciare a farlo. Non c'era un dato inerente i social in questo report. E qui avrei finito con voi. C'è qualche domanda? Michele, intanto Prego. ho scoperto, o meno immagino di aver intuito perché i download non vengono conteggiati. Se il sistema di download non punta ad un link con estensioni note, ma utilizza un motore, diciamo, diverso, quindi ha un comando, Matomo non riesce a rilevarlo. Bisogna fare Ho capito. bisogna attrezzare tramite su un CSS, comunque con dei sistemi che insegnino che sta facendo un download, insomma, altrimenti lui non lo rileva. Infatti ho Perché in visto che giro l'ho anche... visto, in giro per l'Italia, però l'ho visto Sì, questo sì, ma dato, dipende sempre proprio su da Martomo. come il CMS gestisce i download. Per Questo esempio, nel laboratorio glielo spieghiamo come si fa, perché io materialmente non lo so fare. Ma se tu, o tu che sei bravo, perché è mestiere anche tuo, no, questo è mestiere anche tuo, glielo fai vedere, questo è utile perché vedere i download a noi serve molto. Perché dai download riusciamo a capire, perché secondo me in questo momento molte delle attività è proprio scaricare modulistica in alcuni casi. E sì. questo è utile e questo è molto utile. Avete ancora domande su questo prima di andare all'azienda ospedaliera di Padova? Andiamo all'azienda ospedaliera di Padova, Nicola. Va bene? Ok?
Ora, qui abbiamo una realtà che è totalmente diversa, naturalmente, no? Perché un conto è ragionare su comuni, altra ma figurarsi, Daniela, mio dovere, grazie per l'analisi, io ti ringrazio davvero, ringrazio te invece. E quindi vediamo un attimo questo punto. Allora, prima cosa, qui siamo già ad un livello molto più ampio. Abbiamo 228.000 visite, azioni per sito 628.452, 518.000 visualizzazioni di pagina, scusate. Qui quindi abbiamo diciamo una bella mole di dati e di attività da analizzare, quindi devo dire, difatti quando l'ho visto mi ha detto mi ha intrigato onestamente molto. Allora, cominciamo ad andare qua. Sommario delle visite. Vedete che grosso modo al netto di una diminuzione nei mesi estivi, tutto sommato il picco delle visite tutto sommato abbastanza omogeneo. Allora, abbiamo 228.000 visite, però noi abbiamo 139.000 visitatori unici, vuol dire che il sito è molto utilizzato e questi 139.000 unici generano 628.000 azioni sul sito. Non mi torna questo numero massimo di azioni in una visita perché 2000 non è 2571, penso sia 2.571 perché 2500 mi pare proprio non abbia alcun significato. Azioni per visita 3, durata media visite 2 minuti e 37, che è molto, vuol dire che quindi chi entra fa davvero un'azione. Rimbalzi 37, che va molto bene come dato. Quindi il sito dell'ASL, anche per sue caratteristiche, si visita perché ci interessa davvero un prodotto, un servizio della ASL. Il grosso viene dall'Italia, 195.000 visite che generano il grosso delle azioni. Poi onestamente non so dirvi, perché anche qua avete 8.000 dalla Svizzera, che è un dato importante. Qui se c'è qualcuno dell'azienda ospedaliera sarebbe interessante, perché non sono poche 8.000, che generano 29.000 azioni, con 4 azioni per visita. Possono essere dei servizi che voi offrite anche a cittadini stranieri su prenotazione, perché ad esempio la stessa roba la vedo dalla Germania. Essendo un'azienda ospedaliera, non so, possono essere alcuni servizi specialistici che date anche all'estero, per cui vengono dalla Germania per servizi specialistici nell'azienda ospedaliera di Padova, perché questa sarebbe una bella notizia. Non so se Michele, c'è qualcuno no, dell'azienda io ospedaliera, vedo, sarebbe non so se interessante. Daniela Sassaro che ha la mano alzata è, Prego Daniela. No, io non però non vedo so le se, mani no, adesso alzate. l'ha abbassata, quindi forse è Ok, rimasta da prima. sì. No, non vedo nessuno che ci dà Perché è molto risposta. interessante come vedi come dato, no? Perché da questo dato vuol dire eh, eh, questo dato vuol dire che si offrono servizi, ma questo è positivo per il nostro paese. Si offrono servizi anche a cittadini stranieri, perché se guardate bene, qui abbiamo percentuali di rimbalzi bassissimi. Vuol dire che chi viene qua viene davvero per fare delle azioni, vedete, generano tutte azioni. I tedeschi addirittura ne generano 10, quindi probabilmente è un sito che viene utilizzato per i servizi anche da cittadini stranieri. Vedete, ce n'è da tutto il mondo, mettiamola così. Poi, continente, vabbè, qui non mi soffermo più di tanto, ci interessa fino a un certo punto. Qui è lo stesso problema di prima, ma qui è l'IP.
è quello che ci diceva prima il collega, perché vedete, sconosciuto 171 470 probabilmente sono gli IP che vengono generati. Quindi, però qui guardate, è un po' difficile da capire il motivo, forse perché è una nazione confinante con pazienti sparsi. Potrebbe essere, però complimenti, perché vuol dire anche una capacità di penetrazione su paesi stranieri. Io anche un indice, diciamo così, di eccellenza nei servizi, mettiamola così. Perché vedete, poi la lingua del browser, tu hai il grosso ovviamente in italiano, però vedete che voi ne avete quasi 10.000 che utilizzano l'inglese. Quindi non è gente che è arrivata per caso, questa è proprio gente che è arrivata per visitare il sito e per vedere i servizi che ci sono nel sito. Perché vedete anche qua rimbalzi molto bassi, ucraini abbiamo di rimbalzi alti, perché gli altri sono bassi, parzialmente i croati, ma tutto il resto ha rimbalzi molto bassi. Questo vuol dire che stanno facendo proprio ricerche e attività mirate, quindi ancora una volta complimenti, perché è un buon lavoro di eccellenza per il nostro paese. Qui torna il tema di Milano di prima, ma qui vale l'osservazione che faceva il collega prima, probabilmente è proprio l'indirizzo del IP da cui si genera, quindi vedete che Milano in larga parte, ma l'abbiamo già spiegato. Codice lingua, ma anche questo abbiamo già fatto tutte le nostre osservazioni. Tipo dispositivo, anche questo prima non c'era in quello del comune. Vi consiglierei, quando voi chiedete a Analytic di darvi i report, di chiedere anche il tipo di dispositivo. Allora, come voi vedete, il grosso delle visite avviene da smartphone, da tablet, da phablet. Vedete, il grosso avviene da loro. Quindi sono connessioni in mobilità. E anche se non sono connessioni in mobilità, il costume è ormai, anche per i collegamenti in rete, di utilizzare smartphone. Questo però ci deve indurre ad un'azione precisa. Ci deve indurre all'azione legata alla stessa identica usability dei servizi, sia che siano da desktop, qui è ancora alto però desktop, fa 97.000 visite che generano 310.000 azioni sul sito per un tempo medio di 3 minuti. Però smartphone la fa assolutamente da padrone. La domanda che dovete fare soprattutto ai vostri fornitori, ma anche voi, è se il vostro sito è pienamente responsive, se cioè è facile utilizzare il sito direttamente da smartphone e se questo vi genera poi delle attività. Vedete? Per questo chiederei a tutti voi, lo vediamo poi in laboratorio prossima settimana, come devo dire, fare un'analisi sulla, diciamo così, sulla usability da mobile. Questo è abbastanza rilevante. È un dato che ci deve interessare questo. Quindi chiedete a Analytics Italia anche questo particolare. Poi loro vanno addirittura nel dettaglio. Questo potrebbe servire agli informatici per lavorare sul responsive. Vedete, un generico desktop, un generico smartphone, poi qui c'è il dettaglio mondo Apple, generico tablet, un iPad di Apple, e poi qui ad esempio specificano Samsung, Xiaomi, eccetera. Ci serve fino a un certo punto, però visto che ci siamo, chiedetelo. Questo fa vedere più la penetrazione
sul mercato dei sistemi operativi. Generico, ma voi vedete che il mondo Apple, ad esempio, la fa davvero da padrone. Samsung, Huawei, eccetera, e così via. Questo è la marca del dispositivo, vedete che ve li marca in particolare. Vale la pena, diciamo, vale la pena. Probabilmente questo sconosciuto è il mondo Samsung, no, il mondo Samsung 4158, non lo so, generici, mettiamola così. E qui ci serve molto per vedere il responsive. Guardate la risoluzione degli schermi. Il grosso delle visite avviene da risoluzione schermi 1920 con 1080 ed è quella che genera anche, assieme anche a questo 156x864, il tempo medio di maggior permanenza. Vuol dire che ancora tu fruisci dei servizi, ad esempio faccio questo dal desktop del mio computer, faccio poca attività rivolta agli enti pubblici dal mio smartphone, pur avendo uno smartphone importante. Io però questo non lo faccio. Ecco. Diversi sistemi operativi, qui vado veloce, ci interessa abbastanza poco. Browser, torna il tema di Chrome. Poco Safari, che viene utilizzato dal mondo Apple, però va curato molto Firefox, anche questo non è moltissimo, va curato molto Chrome, quindi anche dal punto di vista dell'utilizzo poi dei sistemi per, diciamo così, per fare le ricerche, tenete conto molto di questo mondo, un mondo prevalente rispetto a tutto. Vabbè, qui vi mettono tutte le diverse versioni, salto perché ci interessa molto poco. Idem le diverse configurazioni, idem le famiglie di sistema operativo. Vado via veloci su queste parti. Faccio notare come, questo sì invece ci interessa, che plugin per il browser, vedete tantissimo PDF, che quindi ci conferma che viene utilizzato come piattaforma diffusissima, gli altri sono tutti cookie. Visite per ora locale. Come vedete, il grosso delle nostre visite viene fatto nelle ore centrali della mattinata. Dalle 10 alle 11 c'è il grosso delle visite. 9, 10, 11. Poi si va in decrescendo, chiaramente in orari notturni c'è poco niente, anche se a mezzanotte 2363 e così via, ma il grosso, come vedete, il grande salto di qualità avviene nelle ore centrali della giornata. Poi cominciano a diminuire. Tenete conto che è un'azienda sanitaria, ancora di più. Se fossi in un comune vi direi che hanno online gli stessi atteggiamenti del corso della giornata, cioè vado allo sportello, e hanno tradotto quel vado allo sportello, che è una versione materiale, in uso il computer, scarico i servizi, quindi in quegli orari. Queste sono le visite per ora del server, ma combacia assolutamente. Visite per giorno della settimana. Abbiamo molto abitudini legate ai nostri stili di lavoro, perché qui in realtà come vedrete stiamo chiedendo servizi e il grosso li chiediamo il sabato e la domenica. Poi rientriamo dal lavoro e come se fossero, diciamo così, abitudini lavorative, guardate, il lunedì facciamo una quantità incredibile di accessi, ma stiamo chiedendo servizi. Quindi tendiamo sempre a chiederli molto durante la settimana. Guardate il sabato, ad esempio. Sabato neanche i servizi ospedalieri online, se possiamo, chiediamo. È indicativo, cioè sono tutti dati indicativi degli atteggiamenti dei cittadini, degli utenti. Eccoci qua. Veniamo alle metriche invece.
Questo ci interessa molto di più. Allora abbiamo visualizzazione pagine 5 e 18, ma quelle che ci interessano sono 366.787. Vedi Nicola che qui invece i download ci sono. Abbiamo 7.634 download e 6.874 come download unici. Però 102.000 di queste visualizzazioni vengono indirizzate a link esterni, dove probabilmente ci sono alcune banche dati alle quali che interessano al cittadino, ma alle quali tu sei indirizzato dalla home page. Link esterni unici 78.000, le ricerche sono pochissime dal sito. Le ricerche sono poche perché secondo me il grosso o ci viene direttamente o ci arriva via Google. Perché altrimenti se io dovessi fare ricerche dal sito rispetto alle visualizzazioni che sono 366.426 è molto bassa. Vuol dire che è ancora un motore di ricerca esterno, cioè Google in particolare, quello che ti rinvia al tuo sito. E qui vediamo quali sono le attività che si fanno. Ritiro referti online la fa assolutamente da padrone. Qui abbiamo 49.000 visualizzazioni uniche, che vuol dire che chi è arrivato in questa pagina voleva proprio andare in questa pagina. Vedete che ha solo un 14% di rimbalzi, esce direttamente da questa pagina e ci sta 1 minuto e 28, cioè il tempo di scaricare i referti. Quindi questo è un servizio digitale, diciamo, che funziona. Questa slash non so a cosa corrisponde, perché questo genera molto, però francamente non so dirvi a cosa corrisponde. Punto prelievi San Massimo e Sant'Antonio, ovvero la prenotazione online probabilmente sono quasi tutti gli esami del sangue. Vedete anche questo fa 54.000 visualizzazioni per pagina, fa 30.000 visualizzazioni uniche, 1 minuto e 26, quindi sanno fare la loro prenotazione, 45% di rimbalzi, quindi non altissimo. Questo dovrebbe essere la home. Ok, Sì, okay. confermo, è la home. Lo slash rappresenta la home, quindi una parte va direttamente sulla home. Però quindi vedete che siccome i rimbalzi sono bassi hanno trovato già direttamente sulla home quello che gli interessava. Però vedete che le uscite le fanno direttamente dalla home, vuol dire che non usano la home per andare ad altre pagine, vanno direttamente. Questo vuol dire che è molto Google. Prenotazioni, disdette e spostamenti online, anche questo, tante visualizzazioni pagina, però vuol dire che ci sono molti servizi online. Questo altri però vuol dire che genera molto poco, perché vedete che ha 36 in tutto, ha un 46 di uscite e genera solo un 25 di uscite. Vuol dire che questa è una pagina da cui potresti andare ad altri. Prenotazioni, visite ed esami 23.000, stanno 1 minuto di media, hanno rimbalzo del 41, non è eccessivo, e escono direttamente da quella pagina. Ecco la pagina dei pagamenti invece. 6.000 visualizzazioni, fai 4.000 visualizzazioni uniche, ci stai 2 minuti e 20 perché stai facendo un pagamento, hai bassissimi rimbalzi, esci direttamente da questa pagina, il 76%. Poi modalità di prenotazione, qui probabilmente sono tutte le ricerche sui medici, qui in particolare c'è urologia e poi qui quasi sicuramente sono notizie. Anche qua di nuovo prenotazioni. Questa pagina con le nostre azioni ci dimostra che traffico del sito lo fa prima di tutto il servizio più che la notizia. Cioè ormai tu vai sui siti, soprattutto quelli del pubblico, per avere dei servizi. Non lo fai per leggere notizie, oppure lo fai molto limitatamente per leggere notizie. Cioè il grosso ormai ci serve, vedrete, parlo adesso in questo momento soprattutto
cioè voi vedrete il grande salto di qualità quando passerete da siti notizia a siti servizio. Non appena diventeranno siti servizio, dico i colleghi del comune, voi vedrete che immediatamente aumentano la fruizione e l'utilizzo. Questo andrà spiegato molto bene, va spiegato meglio, molto bene, agli amministratori e anche ai vostri colleghi di alcuni uffici. Il sito è sempre meno luogo della notizia puntuale. Questa pagina ci dimostra che entrano perché hanno servizi, c'è niente da fare. Notizie interessano fino a un certo punto, entrano perché hanno servizi. Quindi i siti ci servono per avere servizi. Le ASL ormai alcuni servizi li danno ormai obbligatoriamente online. Confermo anche nella mia ASL la prenotazione visiti e esami e i prelievi, soprattutto quelli del sangue, o li fai online o li fai online. E il ritiro di referti lo fai online perché è molto più conveniente, fai prima. Quindi questo ad esempio, l'utilizzo sanità, che spesso è molto anziani, smentisce anche l'idea che gli anziani non utilizzino. Dove, fra virgolette, costretti, gli anziani utilizzano, altro che utilizzano. Il mondo della sanità è tipico esempio, no? Ok? Poi qui ce ne sono altri, clinica neurologia, dermatologia, reumatologia, eccetera, eccetera. Quindi vedete che c'è un buon genera in tutto 128.000 pagine uniche, quindi importante come risultato, molto importante. Pagine d'ingresso, questo ci aiuta ancora di più a stare alla mia tesi, vedete. Ritiro referti online, questa è la home page, la prenotazione dei prelievi, prenotazioni di disdette, prenotazioni di visite ed esami, attività di liberi professionisti, pagamenti online. Sottolineo a tutti noi che nei nuovi siti c'è la possibilità di fare prenotazioni. Varrebbe la pena di cominciare a valorizzare l'utility prenotazione anche sui siti dei comuni. Durante il Covid l'avete fatto e i cittadini alla fine si sono adattati e l'hanno usato. Se anche nei comuni, adesso che c'è l'utility, poteste utilizzare, incentivaste l'utilizzo per prenotazioni, vedete che anche qua vi cresce poi il traffico. È una componente importante perché fa 17.000 entrate, che non è poco, fa 17.000 entrate. Poi qui ce ne sono altre. Sotto la voce prenotare c'è ancora, guardate. E poi qui ci sono i diversi servizi. Pagine in uscita. Pagina in uscita ci dice che chi è entrato nei referti già ci esce da là, 95%. Dall'home page ovviamente no. Punto di prelievi, vedete che 83, disdette, spostamenti online, eccetera, eccetera. Vedete che ci conferma la nostra tesi. Titoli delle pagine in uscita, questi ce li scrivono, ritiri referti online, home page dell'azienda Ospedale Università di Padova, punto prelievi San Massimo e Sant'Antonio, prenotazioni, eccetera, eccetera. Qui vado via veloce, sono dati che abbiamo già visto. Ok. Parole chiave di ricerca sul sito, però vedete, dimostra quanto ci siamo detti prima. Dal sito, dal motore di ricerca del sito si gioca pochissimo, perché fanno ridere. Il motore di ricerca del sito non viene utilizzato. Viene utilizzato Google, è inutile. Arrivano
direttamente digitando Google. Io stesso penso ai miei comportamenti quando devo prenotare i prelievi, vado su Google e metto prelievi ASL, eccetera, eccetera, e vengo indirizzato direttamente. Quindi motore di ricerca sul sito devo dire, ci aiuta poco da questo punto di vista. E qui sono, vedete, prego Nicola. Sì, tra l'altro Michele, cercando l'azienda ospedaliera di Padova, Google propone già ritiro referti, prenotazioni, punto prelievi e centralino come 4 sottovoci, per cui la mappa del sito la legge correttamente e propone già di andare direttamente nel punto corretto, quindi non devono ricercarlo dall'home page. Vuol dire che c'è una buona attività di SEO, non so quanto consapevole o inconsapevole, c'è una buona attività di SEO, ma anche il sito si fa leggere da Google. Esatto. C'è un sito che Google riesce a leggere bene, che è cosa che bisogna ricordatevi, una delle cose raccomandate da Agid, ma anche dal team, è che quando voi pubblicherete il nuovo sito, di fare, se non ci riuscite da solo, tirate fuori 2 soldi e lo fate con qualcuno che lo fa fare, di fare una buona attività di SEO, perché altrimenti continua a restare indicizzato e puntato sul vecchio sito. Invece bisogna che il prima possibile venga indirizzato e puntato sul nuovo sito, no? Quindi suggerimenti miei, ma questi che diceva anche Nicola adesso, tenetene conto, perché stiamo facendo un investimento importante. Scusate se lo ripeto, stiamo facendo investimenti sul sito che mai avreste pensato di poter fare con queste dimensioni. Cerchiamo di portarne a casa un buon risultato, un buon prodotto. Vabbè, qui ci sono i titoli delle pagine, ma qui ci sono i link unici all'esterno. Vedete che il portale referti è quello maggiormente gradito. Vedete? Perché dentro questo portale referti è dove noi andiamo a scaricare. Quindi noi usiamo il sito, ma poi veniamo rimbalzato i referti. Fa da solo 44.000 click. Se guardate bene è una bella botta. Poi non so cosa sia il portale cittadino, ma penso sia... Cos'è questo? Perché è del Veneto direttamente, Nicola, se lo sai. Questo AOPD, No, azienda ospedaliera Padova. OPD, azienda ospedaliera di Padova, appunto, no, Padova sarà è un sottodominio, avranno un portale del cittadino. Ah, Riguarda le prenotazioni, ok, ci sta. Poi va bene, c'è il service, ma i 2 grossi sono questi e vengono giustamente indirizzati a 2 portali dedicati. E Zero Coda, che era stato venduto bene, in realtà, guardate, genera molto poco, perché forse esami di laboratorio, però qui torna assolutamente. Download unici, azienda ospedaliera Veneto, 4131. E poi vabbè, ce ne sono altri. Bando del direttore di ginecologia e così via. Eventi mi interessa poco. Scaricano documenti, case dell'accoglienza, schede informative. Queste sono parti che ci interessano molto bene. Durate delle visite. 132.000 le risolvono in tempi brevi. È quella parte di errore che ci sta. Il resto 21, 12, 13, 13, vedete qui probabilmente sono attività molto più complesse. 26.000 sono tutte fra 1 e 4 minuti, addirittura fra 4 e 7 quasi 11.000 visitatori, quindi importante, rilevante. Visite una pagina è il grosso, d'altronde se devo fare una prenotazione vado solo su quella pagina, se devo fare il download vado solo su quella pagina, però possono esserci anche 2 pagine. Vado nella home page e da là vado nella pagina, il link, il click alla pagina dove scarico. Una visita,
Scusate, torno indietro. Il grosso fa una visita sola, perché è chiaro il motivo. 2 visite, 3 visite è probabilmente altro. Visite per giorni dall'ultima anche qua, visite di ritorno. Vedete che il grosso, guardali qua, eccolo qua, visitatori da motori di ricerca 177.000. Social network in tutto 346, quindi giustamente che ce frega noi ASL di Padova di una pagina Facebook, lavoriamo sul sito e lavoriamo bene per integrarci con Facebook, perché ci dà 177.000. Visitatori da ingressi diretti 47.000, quindi vuol dire che vanno direttamente perché conoscono l'indirizzo della pagina, poi da siti web, eccetera. Però questo è importante perché ci indica come una buona indicizzazione ci può aiutare ancora di più. Questo ce lo ripete. Tenete conto che motori di ricerca ci genera 486.000 azioni sul sito e ci dà 2 minuti e 46. Siti web idem. Vedete che social network ci dà praticamente niente, sono pochi e non ci danno niente. Quindi aziende ospedaliere, social anche no, per tanti motivi. Bisogna lavorare bene sui motori di ricerca, ma guardate che anche nei comuni si può fare questo tipo di attività. Un buon lavoro sui motori di ricerca. Tutti i canali, eccolo qua. E peraltro i cittadini vedete che utilizzano Facebook. Questa cosa dei social chiedetela anche voi dei comuni a Analytics Italia, perché è importante questa, fatevela dare. Parola chiave non definita, Facebook. 74 su Instagram, vabbè, che ce frega. Vabbè, qui ci sono le diverse cose. Ecco qua, conferma di quanto vi dicevo prima. Google genera 170.000 visite e 464.000 azioni. Bing e Yahoo poca roba, anche se alla fine generano una serie di attività. Mamma mia, c'è qualcuno che usa DuckDuckGo. Questi sono proprio dei puristi della materia. Addirittura qualcuno, Baidu, potrebbero essere stranieri. E questo anche tipologie che vengono imputate direttamente. www, azienda ospedaliera Padova, IT, prenotazione delle visite. Ma qui molto, molto Google. Vabbè, qui conferma ancora e ci dà ancora parola chiave non definita. Qui non è in grado di dirci quali sono le parole chiave attraverso le quali utilizziamo Google. Qui sono siti web ai quali ci si arriva. Vabbè, e qui sono le cose specifiche attraverso i social network, ma è poca roba. Direi che ci siamo. Allora, riassumendo, colleghi dei comuni, chiedete una estensione del vostro Analytics anche ai social e anche ad una specifica delle azioni, compresa l'azione motori di ricerca, che è quella che, diciamo così, scusate, download, che è quella che vi servirà per capire un po' di più cosa effettivamente fa il cittadino all'interno del sito. Cominciate a pensare poi al reportino che generiamo dai laboratori, anche come un report da far vedere anche ai vostri amministratori. Cioè è importante che anche i vostri amministratori ne prendano coscienza per non farvi poi domande assolutamente inutili e richieste assolutamente inutili che vi fanno perdere tempo per avere una qualità del sito che francamente ci interessa fino a un certo punto.
Il sito è prima di tutto il luogo che ci consente di andare a servizi. I siti decollano, l'ASL lo dimostra, cioè proprio dimostrazione, vado nel sito dell'ASL per fruire di servizi, punto. E l'ASL offre i suoi servizi online dal sito e questo consente di avere quei volumi di traffico. Nel mondo precedente abbiamo visto prima un comune, non ha i servizi online ed è evidente che il sito viene visitato poco e ha una frequenza di rimbalzo ancora troppo alta. Quindi prossima volta lavoriamo molto anche su un report che, attenzione, a monte il sito deve essere accessibile, che un sito non accessibile non genera traffico, eccetera. Un corretto Lightroom, quindi una corretta palcoscenico, fa sì che il sito abbia una forte user experience e quindi ci generi traffico. Avete capito come ve la voglio fare impostare prossima volta? Ecco, mettiamola così. Nicola, io ho finito. Bene, direi che abbiamo anche stavolta analizzato i report in un'altra ottica. Belli però, mi piace. Sì, naturalmente il sistema si basa su Matomo, il report che riporta. Magari lo vediamo anche l'altra volta, la prossima volta, Sì, sul Matomo regionale, cioè perché anche My Analytics regionale si basa su Matomo, c'è la possibilità di andare in un'interfaccia che permette di vedere alcune cose. E per esempio, sulle pagine in ingresso e in uscita si possono vedere degli schemi anche di cosa succede nel mezzo, cioè cosa succede da dove entro a dove esco, cosa fa l'utente nel mezzo, che mi sembrano insomma che possono arricchire insomma il report che esce da Web Analytics. sì, E sì. magari la prossima volta lo facciamo vedere come si fa. Poi ridendo una lezione agli amministratori su Web Analytics, tu sai come la penso io, non fa male, Sì, sì. non Va fa bene. male. Ecco, niente, io direi che anche questa cosa che dicevi su quali, diciamo, nel report, quali sono i contenuti da farsi, da ottenere, insomma, mi sono anche fatto aiutare da qualche collega che mi ha mandato delle schermate, quindi pensavo comunque di proporre delle mini Sì, guide, adesso se riusciamo per il webinar prossimo e anche con delle e schermate per far capire come selezionare, insomma, tutte le ti opzioni. mando 3-4 pagine di slide che oggi non ho fatto a tempo su che analisi fare per fare il porting corretto. Ah, giusto che c'era anche quella parte lì. Quindi te le mando domani, così poi Sì. tu sei in grado di estenderle. Ecco, se diciamo riesci a mandarmi anche alla fine di oggi, entro domani, insomma, domani, Sì, diciamo le slide complessive di tutti gli sì, interventi perché certo. me le hanno Sì, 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 chieste e quindi ci appena mancherebbe. possiamo le vediamo disponibili. Ma è un onore da parte mia, quindi vi mando tutto, non preoccupatevi, assolutamente. Bene, se non ci sono domande, non ne vedo altre in chat, neanche in chat né nella sezione apposita, direi che possiamo tanto Va ringraziare bene, tutti quelli che hanno partecipato. Michele Vianello, naturalmente, come sempre, ci ha thank you. fatto una panoramica di vari report di Web Analytics Italia. Federica, che ci ha seguito dalla regia, che adesso tra un po' interromperà la registrazione, che metteremo a disposizione su My Extranet nella sezione quella diciamo pubblica, nella voce eventi. Guardate la giornata di oggi, cercate per data e troverete tutto quanto. Ehm, Ci vediamo al prossimo al prossimo incontro, che è un laboratorio. Non pensate che il laboratorio sia esclusivamente per gli amministratori di sistema, cioè il laboratorio, come avete No, visto, viene trattato in maniera molto facile da Michele Vianello e capiremo meglio come ottenere le metriche che poi abbiamo analizzato, niente di più. Quindi sono cose molto semplici. e vedere la qualità dei contenuti, quindi non solo gli amministratori, ma anche i redattori sarebbe Attori, interessante. esatto, chi produce le notizie, chi fa la scelta, insomma, di potenziare alcune sezioni piuttosto che altre del sito, quindi sono
tutte E figure che soprattutto, possono. soprattutto Nicola, e poi qui finisco proprio, quando vi ho fatto vedere Lighthouse l'altra volta, vi ho fatto vedere l'impatto delle fotografie che mettete. Questa roba ai redattori bisogna che la spieghiamo, perché altrimenti il sito vi viene ritardato. Esatto, Quindi esatto. tutto il tema dell'immagine, cioè queste robe bisogna che le vediamo bene in laboratorio. Allora, abbiamo visto una domanda, no, un po' fuori tema. Si potrà trattare anche l'argomento intranet? Stefano Dabalà, intranet, allora dobbiamo, diciamo, chiarire meglio, perché c'è My Intranet che è diciamo, il back office di Portal. di My Portal, se invece c'è l'intranet, diciamo, aziendale, e il ruolo di un intranet Un'altra aziendale, roba. quindi della intranet aziendale. Magari su questo segnati qualcosa, Michele. Credo che Sì. sia anche qualche indicazione sull'utilizzo e l'utilità, insomma, di uno strumento di Ne avevo informazione fatta una interna. tanti anni fa, in Comune di Venezia l'avevo fatta, proprio la intranet, dove c'era dentro di tutto. Ok, ne Vabbè. abbiamo anche noi regionali, ma per questo si tratta, diciamo, con Compreso, organizzazioni compro, vendo complesse. barche, c'era tutto, compro, vendo barche, il CRAL, c'era tutto, no, ma era eh, interessante, era un bel benissimo. esame. Molto bene, Grazie a tutti, allora, a e posto, alla prossima. buona Ciao. giornata a tutti voi, grazie. Ciao Nicola, noi Arrivederci a due ci tutti. sentiamo poi. Va bene. Ciao, ciao Federica, ciao. Arrivederci.